Oggi facciamo una canzone Palummella, una canzone famosissima, Palummella, zomba e vola. Ecco, una canzone su cui si può, che ha tutta una vera e propria storia. È una cosa del Settecento ed è tratta da un'opera buffa di tale Niccolò Piccinni, La Molinarella si chiamava quest'opera. Ed è una canzone che divenne poi famosa praticamente nel Settecento e nell'Ottocento. Le parole delle canzoni che venivano cantate all'opera buffa venivano tradizionalmente rese popolari perché? Nel senso che il popolo le cambiava. Perché? Perché quando andavano a vedere, mica c'erano i registratori all'epoca, andavano a vedere, si ricordavano l'aria, l'aria principale e poi quando tornavano a casa la cantavano cambiando le parole. Ok, quindi da qui è venuta questa tradizione che è abbastanza tipica, non solo napoletana, comunque, di cambiare le parole alle canzoni, a tutte le canzoni che venivano dall'opera buffa. Allora, questa canzone aveva un testo che è andato completamente perso. Il testo che è giunto fino a noi è stato scritto nel 1873 da tale Teodoro Cottrau. Perché? Perché gli fu commissionato proprio dai Savoia. Perché il testo precedente, il testo che girava tra il popolo, subito dopo l'unità d'Italia, era un testo evidentemente allusivo, anti-Savoia e filo borbonico. Ecco che infatti adesso il grande esperto Maurizio Gargano, il testo originale era una satira contro il Regno d'Italia e un lamento alla perduta libertà del Meridione all'indomani di quella che per taluni era ritenuta una conquista ingiusta. Bravissimo Maurizio, mi hai levato le parole di bocca. Speriamo che si possa ritrovare questo testo originario, così come si sono trovate le parole dell'inno di Paisiello. Il Dio preservi il re per lunga, lunga età, no? Come nel cor ci sta, viva Fernando il Re. Allora, adesso vi traduco però il testo che è arrivato fino a noi, che anche è molto bello. Palommella, zompa e vola, addossana e nella mia, dove sta la mia nenna. La palomma, cioè la colomba, è il messaggero tipico nostrano. Altri messaggeri, per esempio i siciliani è la rindina, è la rondinella che porta il messaggio, però siamo là. Con l'iscella la saluta, con le ali, salutala con le ali a questa nenna mia, falle festa, girale intorno e dille che sempre io, notte e giorno, sto a sospirare per lei. Palommella, vola vola alla rosa di questo cuore, non c'è più bel fiore che ti può piacere, a quegli occhi, a quel sorriso, crederai di trovarti in paradiso. Al labbro corallino, a queste belle labbra rosse, Palommè, va, zompa e vola, vai, salta e vola, e sopra a queste labbra ti consoli, e mai più vorrai partire di lì. E se vedi che si addormenta, e ti viene l'utantil, cioè lo sfizio, tu la azzecca un vasillo, tu le dai un bacetto, e per me gliene dai ancora un altro. Palumella, zompa e vola, attostana nella mia, non fermarti per la via, vola zompa che la, culiscella la saluta, falla festa attorno, e le alica notte e giorno, io sto sempre a sospirare. Palumella, vola vola, alla rosa de sto cuore, non c'è sta più bello giorno, che t'avessa da piacere, all'adore che tu senti, a chi l'occhi, a chi lo riso, crederai che in paradiso tu si chiudo i palumè, allo labbro corallino,
pacchina, palume va zumpe vola, in coppa a kill, te consola, e mai più non te a parti, ma si vide casa dorme, e te vene, l'utantil, tu la zecca, nu vacilla, e per me, un'autoburzì. Benissimo. Allora, oggi siamo stati un po' pochi, però c'è pubblico pesante, ci sta Giacchino, Antonio Murolo, Maurizio, il grandissimo dentista. Maurizio, ti devo fare qualche volta lo tiramole, che ti piace, che conoscerai senz'altro. Allora, vi saluto, ci vediamo domani.